Ponte d'era, ponte d'era mia, quanta gente mi riordo e lavorava in questi ampi, e che ora è andata tuttavia, oggi c'è il villaggio Gronchi. Si sentì a bocià quartiero, oggi è zitta al cimitero. Quel martello che batteva per far fila a una frullana andava dietro alla sua voce forte più d'una ampana, e l'umore della gente era meteodipendente. Si andava alla finestra come fossimo uccellini, bimbi che gioavano un chiostra con asini o cotappini. Ogni moglie e mamma in casa, gran maestra di fornelli, sapea fare d'ugniosa, dar mangià fino all'ombrelli. Tutta allegri sera sole, in casa a letto quando piove. Vita semplice e immediata, relativa alla giornata, perché la ricercatezza spesso sbuan della tristezza. La ricchezza è solo il tempo, e chi ne ha tanto un esgomento. Sì, può essere un problemato, più o meno anche un crucciato, ma chi l'ha già spesso tutto, o gli è morto o è vecchio e brutto. Tutto, tutto cambia sempre, dalle vendite alle compre. Cara e bella Ponte d'Era, lo racconta a miei nepoti. Oggi non è più come ieri. Do'era al grano, ora c'è giochi. Oggi non è più come ieri. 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 Grazie a tutti.